Ciao a tutti, oggi continuo con autoefficacia. E spesso le teorie socio-strutturali e le teorie psicologiche vengono considerate concessioni del comportamento umano opposte o rappresentazioni di livello di causazione differenti. Anche questa prospettiva è dualistica. Il comportamento umano non può essere compreso appieno se viene visto in termini di fattori esclusivamente socio-strutturali o esclusivamente psicologici. Una comprensione completa richiede una prospettiva causale integrata in cui le influenze sociali operano attraverso i processi del sé che producono le azioni. Il sistema del sé non è semplicemente un canale attraversato da influenze esterne, come potrebbe sostenere un riduzionista strutturale. Mentre è vero che il sé si costituisce socialmente, l'esercizio della autoinfluenza permette all'individuo di contribuire parzialmente a ciò che diviene e fa. Si considera inoltre che l'agentività umana opera generativamente e proattivamente piuttosto che soltanto reattivamente. Così nella teoria della causazione reciproca triadica, che è quella della lettura scorsa, le determinanti socio-strutturali e personali vengono considerate fattori concomitanti e interagenti all'interno di una struttura causale unificata. Qua c'è appunto il disegno di questa triadica, che non so se si vede bene. È letteralmente un triangolo con delle sette si dice, delle lancette che vanno, che scendono e salgono e che va a destra, sia a destra che a sinistra, ok? Dove la C rappresenta il comportamento, P i fattori personali interni alla forma di eventi cognitivi, affettivi biologici e è l'ambiente. Vedi, il comportamento è la C, il comportamento e l'ambiente sono nella base e nell'apice troviamo i fattori personali, cioè gli eventi cognitivi, affettivi, che sono interlegati tutti quanti, però si capisce che nella base, cosa c'è nella base? Il comportamento e l'ambiente. E qua non ci vuole un genio per capire che ovviamente il P, i fattori personali di bambini che crescono con una determinata tipologia di educazione e vivono in un ambiente di un determinato modo, ovviamente la P sarà qualcosa di completamente diverso. Quindi il discorso della istruzione, della famiglia, visto che adesso c'è la polemica di nuovo della storia di famiglia, in questo momento c'è polemica su tutto, ma uno dei perni è la famiglia. Sì, alla fine, nella base, nell'ambiente, se pensiamo in una famiglia tradizionale, con tutti i difetti che possa avere, una famiglia tradizionale che viene tutelata dall'Stato, permettendo così che quel piccolo nucleo familiare viva in un ambiente dignitoso, ovviamente produrrà una P salda, una P, non dico salda, una P diversa di una base dove i comportamenti sono lasciati a se stessi, non esiste una organizzazione
E quindi diciamo che la P esistirà sempre, ma non sarà prevedibile. Lì riguarda il discorso della prevedibilità. Se in una società riesci ad avere questo controllo tra l'ambiente e il comportamento degli individui, la P sarà prevedibile. Il discorso del controllo sociale è questo. Invece, se lasciamo l'individuo, che è la unità della società come tutto, a se stesso, fare quello che gli pare, la P non sarà prevedibile. Non essendo prevedibile, la P è un po', per fare capire il concetto, è un po' quello che la insicurezza che stiamo vivendo con i famosi robot e la intelligenza artificiale. È proprio quella ansia, ma cosa succederà? Perché? Perché non si ha il totale controllo né del comportamento né dell'ambiente che attuerà i famosi robot o che già sta attuando l'intelligenza artificiale, perché l'intelligenza artificiale attua nel mondo virtuale che credo, assim, senza avere paura di sbagliare, che ancora il 99,9% della popolazione è completamente analfabeta. Siamo tornati anche qua, è incredibile. È come il Medioevo solo una piccolissima parte della popolazione sapeva leggere, insomma era istruita. E stiamo vivendo la stessa cosa, però di un modo aggiornato. In questo caso è il mondo virtuale, il linguaggio di programmazione e tutte queste cose. Quindi gira, siamo lì, assim, abbiamo subito un aggiornamento che però i risultati rimangono più o meno uguali. Dove era? Una riduzione esclusivamente il sistema di sé non è semplicemente un canale attraverso già letto, così nella teoria della già letto, le teorie della facoltà umana di produrre effetti sono state associate alle agency individuali, ma la teoria sociocognitiva adotta una visione della agentività molto più ampia. Le persone non conducono la loro vita isolatamente, ma collaborano per produrre i risultati che desiderano. La crescente interdipendenza della vita sociale ed economica pone ancora più in risalto la necessità di estendere il centro di interesse della ricerca oltre l'esercizio della influenza individuale, comprendendovi le azioni collettive mirate a dare un certo corso agli eventi. Azione collettiva mirata a dare un certo corso agli eventi. Vi richiama qualcosa? Vi dico io: Covid, guerra, un papa che dice non torniamo, quello che ho appena detto, torniamo al modello, all'impostazione iniziale. Perché? Perché la collettività di quelli che aderiscono a quello tipo di direzione in automatico altererà il corso. È letteralmente il discorso del gregge, del pastore e del gregge. Perché che il pastore riesce a pastorare, insomma, mandare avanti le sue pecore? Perché c'è sempre la pecora nera, ma in verità lui non è che lui è davanti, agisce in un determinato modo perché conosce molto bene l'ambiente e le pecore, e tramite delle movenze, dei piccoli trucchi suoi che lui come pastore sa, le sue pecore vanno a destra, a sinistra, avanti, indietro, eccetto le nere, né, ovviamente, eccetto quelle che dicono ma perché? Però sono appunto la minoranza. Dov'è? Comprendendo le azioni collettive mirate a dare un certo corso agli eventi.
La teoria sociocognitiva estende quindi l'analisi dei meccanismi della agentività umana e si occupa dell'esercizio della agentività collettiva. Un elemento cruciale della agentività collettiva è la condivisione della fiducia nella capacità di produrre risultati collettivamente. E anche lì è sempre la storia. Fidati, devi fidarti. Allora, il discorso delle istituzioni. Le istituzioni effettivamente, penso che sono quelle che applicano di più e sarebbero il punto di riferimento, dovrebbe essere il punto di riferimento per questi tipi di direzioni. Il discorso è fidati, sì, ok, però devi fidarti seccamente, poi cadiamo in tutti gli altri ricorsi. Quando si deve fidare, però lo scopo è veramente collettivo, è il bene, ok, ma basta quella pecora nera in mezzo all'istituzione che doveva tutelare il bene collettivo, che le cose possono andare diversamente. E chi pagherà il prezzo? Tu che sei capitato nel momento sbagliato con la persona sbagliata e nella istituzione sbagliata, nel luogo sbagliato. La efficacia collettiva non è semplicemente la somma delle convinzioni di efficacia individuali, è invece un attributo emergente a livello di gruppo che deriva da dinamiche di cooperazione e interazione. Negli ultimi capitoli analizzerò il modo in cui le convinzioni di efficacia individuale e collettiva contribuiscono all'adattamento e al cambiamento umano. Il cambiamento personale e il cambiamento sociale sono approcci al miglioramento delle condizioni di vita complementari piuttosto che contrapposti. Quindi, ricadiamo, il succo è, allora, o ce la fate da solo o fatevi aiutare. Però, quando vi fate aiutare, sappiate che quello che fanno a volte credere chi sei tu, in verità non sei tu, sei la persona di un costrutto studiato apposta per farti andare in una determinata direzione, così dove una collettività condividono gli stessi interessi e così gli stessi scopi, interessi, come vuoi chiamare, e così i risultati sono raggiunti perché vengono controllati dall'insieme. È proprio allora organogramma, se non mi sbaglio, organigramma. Prendete, cercate, chiedete all'intelligenza artificiale o cercate su Google modello di organigramma di un'azienda e vedete tutte quelle su, giù, è uguale, ok? Come in cielo, così in terra, è uguale. Ho finito? Sì, ho finito questa parte, agentività umana nella causazione reciproca triadica, e quindi ricordate comportamento, ambienti, esperienze personali, che la parola giusta è fattori personali interni alla forma degli eventi, fattori personali interni alla forma dell'esempio che rientra l'esperienza, l'affettività e tutto l'altro, ok? Comportamento, ambienti e la P, che è un tuo modo di essere, un modo che tu reagisci al fattore, all'insieme tra comportamento e ambienti. Alla prossima.